Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Io sono Summer E io Zoe e oggi andremo a lavare Sky in un centro di toilettatura per cani. Stiamo andando in macchina perché è un posto un po' lontano da casa nostra. Infatti come vedete Sky che guarda quello che vuole e non vediamo l'ora di arrivare per vedere la sua reazione. come sarà? Però potete dire che non è il suo primo bagnettino, perché l'abbiamo già fatto quando? A casa. In estate, e vabbè in estate anche se era bagnato si asciugava col sole, ma adesso che è inverno magari col sole si prende tipo qualcosa, cioè sta male, poi ha raffreddore e quindi lo portiamo, come ho detto prima, in un centro di toilettatura. Dov'è Sky? Fate vedere Sky. Sky! Dai. Sky! Saluta tutti gli amici. Sky! Sky! Fatela alzare che saluta. Anche lei. Sky! Non vuole salutare? No. Faccio vedere io. Guardate. Saluta Sky! Ok. Salutiamo e appena arriviamo nel centro, toilettatura, continueremo con il nostro video. A tra poco. Ciao. Siamo arrivati. Andiamo? Come ho detto prima non vedo l'ora di vedere che reazione ha Sky. Anch'io. Spero. Tira un pochino, non fa niente. Tanto Andiamo. lei è bravissima, quindi. Un pochino. Entriamo. Aiuto, dove mi sta portando? Meno male siete qui. E ora dove mi mette? Ferma, non ti lanciare. No, siamo matti? Ok. Siete spaventate? Più voi che il cane? Più voi che Sky? No, ancora! Eccola, nella vasca. Ma dove mi ha messo? Ci ho messa dentro. Vediamo cosa fa. Vediamo la reazione. Ha una zampina dietro. Oddio. Ciao amore, brava che sei. Non distratta. Aiuto l'acqua. Lascia più tranquilla. La sta lavando. Tutta bagnata. Beh. Che bello, ora mi sta insaponando. È proprio divertente. Insapona. Lei sapona per bene. E poi la risciacqua. Deve essere bella profumata, Sky. È tanto profumata, no, Perché i cani non sopportano il profumo. Perciò gli shampoo per i cani non sono Attenti! Con le profumazioni.
sono profumati come i nostri. Fatto una scollata. Stai di più. Amore. Non sembra lei così. Sei una foca. Piccola. Ti sta pettinando. Ora l'asciughiamo. Cioè l'asciuga. Io non. Eccola qua. Diamo un pochino di quello là. No, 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 ferma. Aiuto, adesso non è più divertente. No, no. No, non ridere, fammi. No, ferma. Ferma. Volano i peli. Ragazzi, bello. Anche un pochino di bene. Guardate qua. Ragazzi, ora la sto asciugando con il forno un pochino per la faccia per asciugarla meglio, diciamo. Vediamo com'è. Oh, guarda. Guardate i peli che volano. Ma questi che volano sono tutti i miei peli. Oh mamma. Eccoci, guardate com'è bella profumata, bellissima, bombone, di tutto, è bellissima. Mi raccomando, ricordatevi di iscrivervi al canale, attivare la campanella
un pollicione in su. Ciao, Ciao. padre. Sky, saluta anche tu.